Questa estate la passeremo insieme Questa estate parleremo in tutti i modi possibili, anche con le dita Staremo vicini vicini, quasi incollati, un caldo però Maestro, sveglia Maestro? Con la Summer Card Smart a 30 cent al giorno Hai messaggi senza limiti e internet sempre con te Attiva la gratis al 4 20 70 Perché l'importante sei tu Vodafone Grazie a tutti